mistero della vita penetra nel mistero della morte. Il giorno chiassoso tace davanti al silenzio delle stelle. Il vento arrivò e disse all'orecchio: «Oh fiori, datemi profumo!» Il fiore, piangendo di gioia, disse: «Porta via tutto quello che ho!» Dopo il mio ultimo sguardo, dopo le mie estreme parole, bisognerà andare. Allora sarà adempiuto al fine della vita l'ultimo viaggio, della vita l'ultimo valore, della vita l'ultimo invito. S'alzi un canto di gioia nel flauto del mio dolore. Oggi la barca navighi sopra le onde delle lacrime. Almeno una volta voglio andare sulle rive dei 7 oceani e dei 13 fiumi. L'immensità d'una sera confortata del tuo ricordo, piena di serena armonia, di pace triste. Quando me ne andrò, lontano da qui, questa sarà la mia ultima parola. Ciò che ho visto è insuperabile. Quello che volevo dire e che non ho detto era solo questo. Attraverso la mia porta, davanti agli occhi, ho visto mille volte l'universo eterno. Questo camminare sulla strada, questa luce, questa aria, questo fuggire improvviso di nubi sulla corrente del fiume, nel cammino silenzioso delle ombre. Il cuore ha cercato di vedere quello che nelle gioie e nelle pene a più riprese lo ha reso perfetto. Ho lasciato questo mondo coi miei occhi e le mie membra. L'ho avvolto dentro il mio cuore in innumerevoli pieghe. Io ho inondato di pensieri i suoi giorni e le sue notti, finché il mondo e la mia vita sono diventati un'unica cosa. E io amo la mia vita, perché amo la luce del cielo, così intrecciata con me stesso. Se lasciare questo mondo è reale, come amarlo, deve esserci allora un senso in questo incontrarsi e separarsi dalla vita.
Mi inchino a voi tutti e prendo commiato. Ecco, rendo le chiavi della mia porta.